Un terzo appuntamento all'insegno della nostalgia a Sanremo. Sul palco dell'Ariston, gli undici big hanno reinterpretato grandi successi della musica italiana, canzoni che hanno segnato la storia del festival. Le cover di Celentano, Mina, Faletti, Dei Regori, Bennato, Laoxa, hanno riportato alla mente dei telespettatori gli anni in cui Sanremo offriva canzoni di qualità. Tra esibizioni premiate da fragorosi applausi e altre passate indifferenti, tra originale rivisitazioni e azzardati stravolgimenti, la versione premiata è stata quella di Herman Metal, che ha interpretato la canzone di Molugno, Amara Terra Mia. Significativa l'uscita di Mika. Il momento del cantante britannico è stato il più apprezzato della serata. Davvero Showman ha dialogato con l'orchestra, raccontando i colori delle emozioni e facendo un vero e proprio appello contro il razzismo. Poi ha concluso con un medley dei suoi più grandi successi. La serata è proseguita con l'esibizione delle quattro nuove proposte. Sul palco si sono esibiti i giovani Tommaso Pini, Valeria Farinaci, Lele e Maldestro. Solo gli ultimi due sono riusciti a passare il turno, approdando alla finale di questa sera. La siciliana Giussi Ferreri è stata ripescata dalla zona rossa e potrà tornare in gara insieme agli altri big. Puntuale la comicità attribuita alle battute pungenti di Crozza e all'umorismo intelligente di Luca e Paolo, ospiti della Kermess. L'unica nota stonata è stata forse l'inutile presenza della figlia di Delon e della nipote di Belmondo. Le due ragazze hanno solo apportato un tocco glamour alla serata. La loro ospitata poteva essere evitata. Verosimilmente i vincitori sono stati i piccoli cantanti del coro dell'Antoniano che hanno ripercorso i 60 anni dello Zecchino d'Oro riuscendo nell'intento di questo festival. E così a Sanremo hanno finalmente cantato tutti. Il caffè nella pettina non si beve la mattina Né con l'arte né con c'è Ma perché, perché, perché Il caffè nella parte Chapelle Grazie.